Fred Astaire al mio confronto era statico e imbranato Le ho sparato un bacio in bocca, uno di quelli che schiocca Sulla pista indiavolata, lì per lì l'ho strabazzata, l'ho lanciata, riafferata, senza fiato l'ho lasciata Tra le braccia me è cascata, era cotta e innamorata, per i fianchi l'ho bloccata e ne ho fatto marmellata Oh yeah Se dice così, no? E poi? E poi? Che idea? Quale idea? Non vedi che lei non ci sta?